finalmente co dopo che qualcuno mi ha fatto bruciare da una viverna vero non fare il finto tonto eccoci non gli fai nulla cicli fo sono a god I'm a god oh cazzo quello fa male it was at this moment that he knew he fucked up oh cazzo sono caduto lo attiro io ok una bomba sono dentro il cinghiale eccolo il pazzolone che ave misteriosa cosa ha fatto quel tizio il tizio sopra il tizio ma dimmelo che fa il b... se lo stavo guardando attentamente che gli facevo lo accarezzavo cosa è pieno di simboli di evocazione c'è il tizio grasso ora lo dico finalmente bellissimo non sta camminando sta scivolando nooo nooo no riccardo no aio cos'era quel movimento innaturale vai tu prima che c'è il tizio lì sulle scale gli faccio un perry in the face prepararlo aio non colpirlo che ti fa il perry perry nooo nooo BASTARDO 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 Mi stai scivolando come al solito mal dettagli quanto fai il attacco in salto morirà massi ok morto la c'è un anima va beh No, mille anime fanno la differenza Tua madre fa la differenza Andiamo Non mi fa passare Con calma Riccardo, non mi fa passare Ah, perché c'è il filmatino, penso Vai, ora Lo salto il filmatino o no? No, è bellino Quanta era la cosa, la mia animazione Sì, ma lasciano stare Quella è una statua Quella è una musica E invece no Colpo di scena Dan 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 Ok, sto arrivando Riccardo Buono Ah, subisco Bene Perri, cosa si può fare? Sai, credo di no C'ha un ascione Sì, vabbè, ma È incredibile come a noi non si possano fare perri, ma guin sì Mi fatti Mi ammazza Quanta vita hai? No, c'è abbastanza Cazzo Scappa Dettagli, dettagli Sì, shit, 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 shit Sei morto? No Me la dovrò vedere da solo Ce la puoi fare? Non ce la puoi fare, vero? Certo che ce la posso fare Solo che il fuoco mi fa la gaia Aio Aio Ok, sono morto Voglio che sono figo No, vado prima io Ok, vabbè Cacci tua Aio Te l'avevo detto Perché? Andiamo Non vi faccio nulla Vi facciamo il culo Vai Solar Vai BGVT Presti soldi Tagli lì Io l'ho già tagliata Ce l'ho all'arma E' giusto Io prendo quello col fuoco Che ci fa il culo Se non si ammazza Ok Aiuta Sì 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 Nessuno morirà Ok Ok Il tizio grosso Ti cazzo Non l'ho fatto in tempo Why Why Perché c'è un'animazione Ma fa culo all'animazione Mi dispiace Vittoria però E' un altro Addio soleiro San Martino Campanaro Suona le campani Suona le campani La scalinata più lunga di sempre Te l'ha contato come boss ucciso? Sì GAY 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 GAY